Chi c'è a guardia della ruina per la quale Dante e Virgilio scendono verso il basso inferno? Una creatura mostruosa, mezzo uomo e mezzo toro, che appena li vede, lezzo, incazzoso, preso dall'ira, si morde e si mette a saltare. Il Minotauro. Era bischero, vai, grosso e coglione, lo definisce Silvia, ma vista la situazione che andiamo a raccontare, glielo vogliamo dare un po' di comprensione? Dunque, la bestia, il Minotauro, insomma, si trova nel mezzo a tutto un po' di vicende in cui, come minimo, è il tradimento a farla da padrone. Lui è figlio, legalmente, di Minosse, il re di Creta, che tradisce il dio Posidone sacrificandogli al posto di un toro bianco bellissimo roba più scarsa. Ma il dio furioso fa innamorare del toro bianco la moglie di Minosse, Pasifae, che lo tradisce entrando in una vacca di legno costruita da Dedalo. Una furiosa e bestiale notte di passione col toro, ed ecco il Minotauro. Riconosciuto come figlio dal re, ma rinchiuso nel labirinto costruito da Dedalo, viene ucciso da Teseo con l'aiuto di Arianna, che era la figlia di Minosse e sorella del mostro, che per amore tradisce il padre, il fratello e la famiglia, convinta che Teseo la sposerà. Ma Teseo la tradisce con la sorella Fedra e l'abbandona nel porto di Nasso. Lasciare in asso, si dirà da allora in poi. Questo Teseo aveva come padre il re Egeo, ma in effetti era il frutto del tradimento, la prima notte di nozze, della sua mamma Etra con il dio Posidone. Teseo torna poi ad Atene in nave, ma, tradito dalla memoria, si scorda di alzare in segno di vittoria per il padre che lo attendeva da anni le vele bianche, come promesso, e lascia le vele nere, sintomo di sconfitta. Il re Egeo, tradito nell'attesa, si uccide, gettandosi in quel mare che da lui prenderà il nome. Finita qui? Ma che? Dovete sapere che Fedra, figlia di Pasifae e Minosse, sorella di Arianna, del Minotauro, la sposa di Teseo, si invaghisce appena arrivata a Atene di Ippolito, il bellissimo figliastro che Teseo aveva avuto da un'amazzone prima di partire per Creta. Se lo porta a letto tradendo il marito e dopo aver accusato il figliastro di violenza si uccide. Dedalo, che tanto bene aveva lavorato per il suo re e la sua regina, vede tradita la sua fedeltà al sovrano e la sua abilità di architetto, rinchiuso nel labirinto, e morirà insieme al figlio Icaro nel disperato tentativo di fuga alata. E voi pensavi che Dallas, Dynasty, Beautiful, Uomini e Donne, Il Grande Fratello, C'è posta per te fossero invenzioni dei nostri giorni? Ci credo che il poro Minotauro, bischero, grosso e coglione, fosse un po' incazzato. Dalle storie della sua famiglia ci avrebbero fatto un sacco di quattrini l'altri. A furia d'aspettare alla fine a Dante, il puzzo non gli faceva più impressione e ripartì per il cerchio sottostante alle calcagna del suo Cicerone. La strada era un dirupo impressionante e per un cascà c'era da fare attenzione. Sicché Dante, che non era tanto ai tanti, andò giù tra una storta e un trampellone. Quando Cristo fu messo sulla croce, un terremoto buttò giù ogni cosa e lì in quel punto, con una forza atroce, fece franare la parete rocciosa. A fa la guardia in fondo a quella fossa o non c'era il Minotauro in carne e ossa. Virgilio, per far fuori quel bestione, stavolta fu parecchio più convinto. Gli bastò fare un accenno al labirinto che quello, preso dall'agitazione, partì a saltare come se fosse strinto una mano nel busto d'un portone. Era bischero, vai, grosso e coglione. A come ce l'avevano dipinto. La sua mamma era moglie di Minosse e lo tradì con un toro, ma il re, scaltro, per quanto Dio, anche lui un bell'uomo non fosse. Lo vide il figliolo era ad un altro. Però non se la sentì d'abbandonarlo. La peggio casomai fu a sfamarlo. Di già che il Minotauro è in confusione, spicciamoci a passare cerchi seguenti, fece Virgilio. Via, e fai, rallenti. Come misero piede in quel girone, 2 o 3 centauri a guardia dei violenti l'assalirono senza esitazione.
Li frenò a tempo il suo capo Chirone. «Che fate? Questi non sono nostri clienti. Folo, ste frecce te le butto via. E anche te, Nesso, sei sempre lo stesso. Ma ci volete sta boncitti, o via. Piglia quest'uomo in groppa, andiamo Nesso. Dagli un passaggio su per cortesia, se no di qui riscappa fuori lesso». E l'omicidio infatti era un ammollo in un fiume di sangue arroventato, e a seconda del peso del peccato qualcuno c'era immerso fino al collo, altri al bellico, all'inguine o al costato. Gente maligna giù fino al midollo, che lessava pianino come un pollo in quel fiume bollente e insanguinato. Già quel cheino di zona termale, tipo, che so, una specie di petriolo. Che c'entra? L'atmosfera non sarà uguale. Lì c'è il sangue, i tiranni, Nesso e Folo, e anche il clima può darsi sia più afoso. Però scommetto non c'è manco un pucioso.